Ti devi fidare di me, perché quello che io dico, lo dico per il tuo bene. Vero? Vero? Sì, non lo so, mi vuoi bene che lo fai per me, ma io sto male. Era sempre pronto a disintegrare ogni mio segno di vitalità. Ma si trattava di qualche schiaffo, una spinta. Non c'era un perché, non c'era un motivo e soprattutto non era amore. Anch'io fuori appaio come una bella persona, ma a casa sono tutt'altro. La percezione schiacciante di essere l'artefice dell'orrore subito. Mi sono messo in moto per un altro giorno, sperando di arrivare alla sua fine, cosciente che dovrò dominarmi, che non dovrò farmi prendere dalle emozioni. Nessuno merita di essere un fiore reciso. Nessuno merita di essere un fiore reciso.